Buongiorno a tutti, sono il vostro Antonio Bevenento, detto anche Olè, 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 nina, nina, olè Dinamo, mannacce, Geppinello, ma guarda si bella, Dinamo, Dinamo, ma si troppo bella, Dinamo, sia meglio Ma io e noi ti ringraziamo, noi Bevenentari ti ringraziamo E potessamente, per quanto mi riguardi tu, Moana Puzzi e Valeria Marini, siete nell'Olimpo delle femmine più belle che abbia mai incontrato Annacce, Geppinello, che il calendario, Dinamo, il calendario del 2004 ti tengo ancora stampato qua, anche se queste mani potrebbero parlare Dinamo, ma il tuo progetto è geniale, è intelligente, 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 potessamente, non poteva uscire altro che cose intelligente Dinamo, facciamo tutte quelle che hai detto, punto per punto, com'è che hai detto, conosci il chef del Qatar, là, del Qatar Conosci lo sheik del Qatar, portalo a Bevenento Ho portato a Peppe Cicchero, ci facciamo un sacco di risa, ci prendiamo i movini, e poi ci mettiamo a cantare, altro che Com'era quella cosa, della maglia del Barcellona, che stanno in coppia di tavoli di creatura che si muore nelle fami Ma qua, Bevenento, già il Dream, innanzitutto, il Dream è già di creatura che si muore nelle fami E qua, già ci mangiamo, che bandiere, che maglietta di Bevenento Però, noi facciamo quello che dici tu E poi, com'era che la cosa che tu conosci a Juventus o Napoli, non ti preoccupare, facciamo una cosa Ah, aspetta, dito pure che è la cosa che devi, prendiamo i giocatori stranieri Lo amiamo tutta cosa, Puskas, Armideros, tutti gli stranieri, e lo amiamo ananzi Ci metti i miei e te a campo, a centrocampo, a Dario Bevenento e Nina Moric E sarà nell'autostrada, tutta la sfardananza, tutta libera Nina Moric, poi qua ne vado a Puffon, o Icardi, che tu conosci bene Nina Moric, allora chi lo sa che fanno? S'assettare e non smettere il cioio a Juventus, dicono no, no, prego, passate, entrate pure La porta è sempre aperta per voi, e noi facciamo gol Annaccio, Nina Moric, ma guarda Sei troppo bello, Nina Moric Quando vuoi, a casa mia, aspetta te Ah, Nina Moric, ma io, io faccio rire Oh, Presidente, caccia di sorda Tu, vedi che fanno Ciao, ciao